Do novembre, con una mazza di fiori sotto la braccia, che ogni anno cresce e non è vasto, cammina lungo i viali per chiedere a chi conosce. Nuo fiora, una preghiera e poi ci passa niente, un tempo è sempre poco per chiedere tutto quanto. E' ecco questa mamma che niente è dormitata, nonna ma in due fornette che ormai l'hanno spostata. Ziana ma cugina ma l'amica dell'amica, giovane e vecchia dormono in duce materia antica. I lagrime più fresche sanno ancora da loro, che la vecchia data tenne nata sapore. Di tutta quella gente che bene ti valeva, eppure di qualcuno che andando ti affrasciava, si aveva persi le tracce, a che è che ora ti ritrova. Stanno tutta affarata, compite e annardonate, guardano e non favellano dinti fotografi. Luce e lumine tremano e a chiana a chiana a cera ci squaglia, mentre calano l'ombra della prima sera. La gente senza fretta sfolla verso i cancilla. Ci guaglie e chiuso il silenzio, ci addormentano i vicini, rimanano le fiammelle di lampade votive, il traffico del mondo ormai che non arriva. E' la pace di questo popolo che sta davvero da io che ammar colicchie che l'eternità.